5 segnali con cui il tuo cane ti fa capire che sta provando dolore. Ha difficoltà ad alzarsi dalla cuccia. Non riesce più a fare la passeggiata lunga come prima oppure vuole rientrare prima del tempo. Non salta e non gioca più come prima. Se lo accarezzi in alcune zone, ringhia o prova addirittura a morderti. Si lecca molto spesso soprattutto alcune zone. Il dolore osteoarticolare o neuropatico spesso è cronico e non sempre dà sintomi molto manifesti, quindi è tuo dovere interpretare i segnali che ti dà il tuo cane. Tu li conoscevi questi segnali? E se sì, scrivimeli giù nei commenti e dimmi cosa ne pensi.